No però poi C'è giù in fondo la strada Uguale a quello lì, grande così Ascolti, non è che spostato quello riusciamo a passare Questo qua si sposta alle 6 stasera No, voglio dire, passate su Dovete star fuori lì, guarda Mi dispiace ma Questa è la ciclabile Mori Rovereto Nago Mori Rovereto L'hai già fatta questa? Dai È bellissimo Dopo quei lavori lì Già ho guardato tutte le interruzioni possibili Niente erano citati da nessuna parte Quanto non frega niente di bloccare una ciclabile Sì L'importante è che si sbucciano quello però Io non sono un pessimista però Non ci sono bivine Sbucciano il sebu Sbucciano il sebu Quattro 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 Grazie a tutti. E sai perché? Perché non sono mai venuto io. Ecco bravo perché non siamo mai venuti neanche noi. Ecco vedi che a tutto c'è un perché. Grazie a tutti. Grazie a tutti.